da Michael Vagnino un interessante slip joint EDC creato per il mercato europeo. Questo modello qui ha praticamente un paio di guancette in G10 arancio e un apribile ad una mano, molto bella anche la clip, finiture davvero ottime. Il modello, come vedete, è uno slip joint EDC. Inoltre hanno creato per questo modello un particolare sistema slip joint che, come vedete, non fa sollevare l'asta dorsale, perché all'interno, qui adesso ad esempio non si vede bene, però c'è un'altra asta con una molla che blocca praticamente la lama, quindi una doppia sicurezza. Molto bello, anche particolare come forma, è davvero ben fatto. Qua c'è il nome, Zip Slip MS1, Michael Vagnino. Zip Slip MS1.